Ebbene a tutti ragazzi Oggi siamo qui per provare un gioco eccezionale Mi ha appena detto che un gioco politicamente scorretto E pieno di sangue eccezionale Esatto Il gioco di oggi ragazzi per questa nuova rubrica I giochi più sottovalutati della storia E' politicamente incorretto E' pieno di uccisioni di animali Schizza sangue ovunque L'audio non è proprio insincro con il gioco Si attabbate si chiude Ma ve giuro che ha anche dei difetti E quindi 500 like per continuare questa rubrica Vi chiedo un favore ragazzi Date pure una condivisione a sto video Condividetelo su Facebook Visto che grazie a sto video mi chiuderanno il canale Atto che vede che non partiranno E se siete vegani chiudete il video qui E niente ragazzi come detto oggi In mia compagnia c'è Giovanni Ragazzi mi accompagnerà in questa serie Joe Addio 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 Io penso che morirò Sono le 3 di notte Stiamo registrando questo video Pro vegan Perché questo è proprio Sono le 3 di notte di sabato Sera capito Potevamo andare a Mignottoni Esatto esatto C'è capito Joe C'è già tanto c'è un maiale morto Sparato tutto sangue Quindi YouTube mi bannerà il video Mettiamo anche la parola Mignottoni Così che arriviamo a 500 like ragazzi Se volete una nuova serie Già ve l'ho detto Una nuova serie con i giochi Come la chiameremo Giovanni Suggeriteci il nome Vi facciamo suggerire a loro Giochi di merda Ci può stare Però vediamo pure Suggerite voi Suggerite voi Saranno giochi Come ho detto nell'intro Da 1 euro 2 euro Così che noi troveremo per voi Questo praticamente ragazzi È un gioco che va a ondate Arriveranno dei nemici Che noi dobbiamo Sparare Ucidere Oh c'è il dash C'è il dash Ok E ecco sta iniziando Ogni ondata Si riapre il capalloncino qua Ok E ci dà delle armi nuove Sì Ora abbiamo i cinghiali Dove giù Spara Oddio Oddio Spara Cioè ma perché continua a correre senza testa Cioè è bellissimo Non lo so Non lo so Oh a sinistra A sinistra Ragazzi sì Se avete amici vegani ragazzi Ragazzi Condividete il video su Facebook Con lo scritto Propagan Oh Ho mai visto un cinghiale Tè regà Pronta pancetta Tutti a cena Siamo tutti invitati Perché questo è senza testa Mi Gio Gio Mi devi aiutare Ragazzi Sto gioco dovevano farlo valere No No 50 centesimi Sto gioco vale 100 euro Regà Cioè Vedi Non può essere Non mi dare rubrica Non può essere Giochi di merda Perché sono giochi bellissimi L'arma nuova Manuel Con la k Regà Famo i costoletti De cinghiale Proprio Regà E' bellissimo Sto gioco Cioè qualcosa Perché vola la carne Come la sta a calciare Oh Non lo so Sì Puravosietta figa Perché ci ha fatto De l'acqua Non lo so Riprendi l'arma Riprendi l'arma Che t'ha torta Allora ragazzi Scommessona Se vinciamo la battaglia Due gioco Lo devono condividere Da gandogli amici Sto video E convincili a giocare Senza dire Che video si tratta Ma questo so Geneticamente modificati Non c'è sto a capire più niente C'è sto a capire più niente Cinghiale di tutte le parti Oddio Gli esplode la testa Ma mai Alle spalle Ok Ok C'era Oh Dai dobbiamo andare dal farmer Regà Sto gioco Vale 2000 euro No no Ha vinto Ha vinto ragazzi Lo stanno Ma sono maiali questi Ma questo è tranquillo Dei stage Oh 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 Non muoio C'è Tu ti immagini Un vegano Che gioca a sto gioco A farti scherzi Secondo me ci denuncia Guarda come ti Sì sì Sanno me Regà C'è Il canale me lo chiudono Non è che me Non è che me censurano il video Mi chiudono il canale Questo gioco Sicuro C'è un altro cinghiale Per forza Oh ecco lo guarda Dov'era Ti è supposta Ma che era Era a terra con i zandri No era Non era in cinghiale Era un panino Era già panino Ma guardate la fiorizza sua Regà Cioè diventerà noia Immagini proprio di Instagram Allora qui bevi Ok Ok ma perché bevi Oddio ma che sono sti cosi E per far salire la vita Ma sono armadilli Oh ma c'è Sì vabbè c'è un'armatura Gio Sono corazzatissimi C'è un cinghiale corazzato Ma mancava Mettarci Sono armadilli Gio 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 Corri corri Sparone in fuoco Backpedalo Cioè regà Nei commenti Date un voto Da 1 a 10 a sto gioco E se scrivete 11 Siete bugiardi Esistono due persone Quelli che danno 15 E quelli che sono bugiardi Esatto Cioè già sono lui Guardate quanto è bello Sbava Sbava Ragazzi una cosa importante A sto gioco Non esiste in italiano Quindi se non salite in inglese Bene come invece Potete giocare Lo dico Oddio le fritti Porco cane Sento odore di gotoletta Assaltano sui detti Oddio Oddio Mazzalo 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 E' lo scheletro di babe Questo E' fantastico Madonna Quanto è grosso Aspetta Mi spiegate come uno scheletro Questo è un manzo Porca Porca Ma ci fanno mezza vita Questo gioco ne è barza la pena Voglio fare tutti le vie Mazzalo Scusa ma masticato Mazzalo Giù ho figli le posizioni No Mi puoi rianimare Oddio Cioè meglio di player A non Veramente Ma rianimi pure Fui vita Conviene morire Rianimarsi Dai che ci dobbiamo Buttare i porcelli Dentro Io non so Regà Non so quando fa Veloci Sti video Perché comunque Ben o male Mo ce l'ho I video Settimanali Quindi questo video Sarà una rubrica Che io so Che sta arrivato a te Mi piace Ve lo devo rifà Oddio bellissimo Cioè no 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 Vai giù Che grosso sto stinto Che mento Segna vai Tiè No devi stanna a segnare Giù Arrivo Ma hai fatto col da solo Vai vai giù Regà Pensiamo a Ronaldo Vedi la gente Gioca a FIFA A sto gioco A 72 centesimi C'è anche FIFA Incorporato Vai giù Chiè Vai vai giù Di testa Vai vai Oh Giù le dieci Non era il boss Giù No C'ho paura Oh porco due Ma io li possiamo già sparare Aspetta Giù Giù certo ti lasse la faccia Ancazzato nero Giù No eh No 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 Devo non buttarle Questo è Per tutto quello che abbiamo detto Sui vegani In questo video Infatti Ma perché è in fiamme Perché cazzo Un gioco Dovrebbe fare un cinghiale in fiamme Oddio Sta pure incazzato nero Giù Guarda il gioco Oddio Ma chi cazzo Ma chi è È Freezer Non è un cinghiale Boss Boss In the airing Usi granate Eeeh Siete granate Mi si sta bagnando Io vedi Guarda Vedi Dai che è morto Dai che è morto Porca paletta Sparaglio in culo Ma perché carica sempre a me Ma siamo due Ma fa fa culo I will swallow And bomb Ragione Devi tirare Mai Ma ho missato Ma ho lisciato No l'ho preso L'ho preso Oddio Dove sta? Dove sta? Sta morì Hai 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 Ti dico solo che io stavo sparato da tutta altra parte È il best gioco della storia ragazzi Questo di troppa la monte Eh ma c'è andato l'arma E ora sono curioso Voglio sapere l'arma Ciao ragazzi Siamo pure la scena Mi sono perso Io direi che questo video ragazzi Può giungere al termine del gioco Ricordiamo quanti like dobbiamo arrivare Per continuare questa serie Su questi miei giochi 500 ragazzi 500 like ragazzi 500 like Che direi che questo gioco Se non si merita tutti Dai Condividetelo con gli amici Cioè Convinceteli a giocare Se non siete nessuno Quindi condividetelo su Facebook E taggateli Noi ci vediamo su Instagram Vi lascio qua il link di Instagram Anche perché Fatemi vedere A che livello siete arrivati E ci vediamo al prossimo video